Volti e vite Dove nessuno guarda, dove nessuno ascolta, dove il giorno è sempre notte, dove il sole è sempre luna, dove il viso è sempre nuca, dove il caldo è sempre freddo, dove il fiato si consuma, dove il muro è la paura, dove il luogo mai lo stesso, volti e vite nella nebbia, ma non voltare la testa, che siano di ansia o di attesa, di pianto o di niente, anche queste sono vite degne di essere amate. Grazie